Ma nel mio sogno eri uno strano uomo di pietra, sonnambulo sempre uguale, la bocca cucita come un orlo, come un manichino da sarto senza gambe e scavato in vita mio vecchio puritano. Eri tutto mussola, un color crema sbiadito, e io ti ho messo in sei stanze per sistemare le tue porte, sono saltati i tuoi fili e tu hai parlato, prorompendo in un grido l'acero che mi ha svegliato. Poi ho preso una pillola per rimettermi a dormire ed ero un criminale in isolamento, sia zoppa sia ladra, che aveva rubato occhi rubino agli uomini. Avevo una gamba sola e poi mi hai trascinata via col tuo uncino nazista. Ero il pezzo di carne cattiva che ti facevano portare.